rincorrersi nel nulla, saltare sulle nuvole, disegnare i cuori con le stelle e poi giocare a dondolo sullo spicchio di luna, mentre si incontrano gli sguardi, felici e sorridenti, pieni di passione. Questo è quello che vuole un sognatore. Cose semplici. Regalare un sorriso alla persona che ami non ha un prezzo. È solo la gioia di un momento, vissuto serenamente. Non ci sono limiti per un sognatore, specie quando è innamorato. La sua fantasia crea intorno a sé un alone di magia e per la sua amata farebbe ogni tipo di follia. Il sognatore guarda negli occhi della sua amata, vedendoci il cielo, il mare, le stelle, tutto ciò che serve per poter sognare. Non chiedere mai ad un sognatore cos'è l'amore. Lui non te lo saprà spiegare, oppure sarai tu che non potrai capire. Un sognatore vola libero tra i pensieri, gioca con i gabbiani, rincorre i delfini nei loro salti, stuzzica addirittura i leoni senza mai farsi prendere, saltella di qua e di là facendo impazzire i serpenti, e fa tutto questo semplicemente per vedere un sorriso sul volto della sua amata. Sono le cose più semplici che creano la magia. Il più piccolo pensiero, il più piccolo gesto, non cose da giganti. Voi non vi rendete conto quanto poco può bastare per poter sognare. Questo ve lo dice un sognatore che non ha mai smesso di sognare. Sì, a volte la vita lo porta a sognare di meno. Poi però si accende quella luce e si ricomincia a sognare. Se pensi di non saper sognare perché non lo hai mai fatto, provaci una volta sola, non è difficile. Se poi avevi provato a sognare e non ci sei riuscito, quello non era un sogno, era solo un'illusione. Provaci per chi ti sta accanto, per chi ha bisogno di te. Vedrai che al primo sorriso capirai che non potrai più fare a meno di sognare, perché anche tu sei entrato nel nostro mondo, il mondo dei sognatori. Grazie per l'ascolto, ragazzi. Alla prossima. Ciao.